Con noi Claudio Boaro, dunque parliamo di elezioni politiche, campagna elettorale che possiamo dire ufficialmente partita, manca solo la parte ufficiale con la presentazione delle varie liste. L'autonomismo in questo colpo si presenterà con una propria lista oppure andrà come al solito a chiedere aiuto ai vari partiti? Allora, l'autonomismo è il discorso di sempre, ci sono troppe ambiguità. Io le chiamo ambiguità perché non si può arrivare a un passo delle elezioni e uno non sa ancora che pesi pigliare, non ha deciso, fa l'osservatore. Sì, osservare cosa? Siamo nel disastro totale, uno deve fare delle scelte. Se non si riesce a riunire gli autonomisti bisogna avere degli obiettivi ben precisi, ben chiari, non aver problemi e farsi scrupoli di andare a trattare con i partiti, ma non per le sedie, per i problemi da portare avanti. La nostra gente ci chiede soluzioni, non quei giochetti che a nessuno interessa. Soluzioni, cosa fate per la scuola, cosa fate per la sanità, cosa proponete, cosa pretendete se siete una forza politica, che con la vostra forza potete dare una mano all'uno o all'altro. Questo non vuol dire sposarsi o schierarsi con i vecchi partiti, significa schierarsi con le esigenze della nostra popolazione, dei nostri cittadini. Guardate che è drammatica la cosa, la politica. Le paginate di politica che stiamo assistendo ogni giorno, le varie TV anche nazionali, parlano di tutto fuorché della vera realtà che ci aspetta, di quello che aspetta la politica del domani, di quello che aspetta ai nostri ragazzi. Abbiamo capito tutti che le passate generazioni, scusate la mia enfasi, ma hanno lavorato per costruirsi la casa, per farsi l'appartamento, per avere una posizione. Ora abbiamo case dappertutto, sono state costruite più del necessario, vendesi ed affittasi dappertutto. Si dice che ormai il mattone non tira più, forse tira in testa a qualcun altro. Ma dietro il mattone c'è tutto un altro discorso. Guarda, senta, giustamente lei ha sottolineato una cosa importante, no? Siamo in campagna elettorale, si parla, si promette, arrivano i vademecum da una parte, qualcuno spinge con le altre cose, chi vuole togliere il Job Act, chi invece dice bisogna togliere il canone RAI, insomma tanta carne al fuoco che poi alla fine manco si accende, no? Ma vogliamo dire la verità che i partiti non hanno il coraggio di dire? Dobbiamo rassegnarci, cari signori, visto che la robotica sta sostituendo l'operatore manuale, che è la stragrande maggioranza della gente che lavora, perché sono pochi i professionisti che inventano e molti quelli che lavorano ancora con le mani. Quindi ragazzi dobbiamo renderci conto che altro che 8 ore, 20 ore diritti e dove dobbiamo rassegnarci a fare non 3 contratti di lavoro, 3 turni di lavoro, 8, 16, 24, 6, 12, 18, 24 e accontentarsi 48 col quadrato. Di non confondere l'utile con il superfluo, cambiare stile di vita, c'è poco da fare. Io ringrazio Claudio Boaro.